Ti sei mai fermata a osservare due donne, entrambe impegnate a conquistare un uomo, ma con approcci completamente diversi? Una è calma, sicura di sé e piena di fiducia. L'altra? Beh, lei è ansiosa, in cerca di approvazione a tutti i costi, tentando di piacere e adattarsi alle aspettative dell'altro. Ora, secondo te, quale delle due ha più probabilità di attrarre il tipo di relazione che desidera davvero? E se ti dicessi che il segreto non sta nel fare ciò che pensi che lui voglia, ma nell'essere la donna che sei davvero? Sì, attrai ciò che sei, non ciò che desideri. Sembra semplice, ma spesso cadiamo nella trappola di cercare di essere qualcosa che non siamo, pensando che questo farà sì che un uomo ci voglia. Ma, in realtà, ciò che conta davvero è l'energia che trasmetti. Benvenuta su Emozioni e Connessioni, il canale dove esploriamo come emozioni e connessioni funzionano realmente nel mondo delle relazioni. Nel video di oggi, condividerò con te 5 mentalità potenti, quelle che fanno davvero la differenza quando si tratta di attrarre e mantenere un uomo al tuo fianco, in modo duraturo e autentico. Rimani con me, perché la trasformazione inizia adesso. Ti sei mai sentita in una relazione in cui sembrava che stessi dando tutta te stessa, mentre l'altro sembrava non impegnarsi allo stesso modo? Forse ti sei sforzata, hai investito il tuo tempo, la tua energia, ma, in fondo, sentivi che l'interesse non era reciproco. E allora sorge una domanda: vale la pena continuare a dare il meglio di sé quando l'altra persona non è coinvolta tanto quanto te? Ecco una verità semplice, ma potente. Una vera connessione richiede due persone. Non serve a nulla essere l'unica a remare, se l'altro si limita a lasciarsi trasportare dalla corrente. Le relazioni richiedono reciprocità. Se lui non sta rispondendo ai tuoi sforzi, non sta mostrando lo stesso impegno, cosa stai davvero costruendo? Uno sforzo unilaterale, in cui solo un lato cresce mentre l'altro resta fermo. Ma come capire quando è il momento di andare avanti? Ti sei mai chiesta: mi sto davvero connettendo con lui? O sto cercando di forzare qualcosa che non fluisce naturalmente? Questo richiede onestà, non solo verso l'altro, ma anche verso te stessa. E quando ti rendi conto che le risposte non sono allineate, è un segnale chiaro, è il momento di scollegarsi. Forse ora ti stai chiedendo: e il ritmo della relazione? Come capire se sta andando troppo veloce o troppo lentamente? Il segreto è rispettare il tempo e lo spazio di entrambi. Ogni relazione ha il suo ritmo, e forzare un'accelerazione o lasciare che tutto si trascini senza una direzione chiara può danneggiare la connessione. Quello che vuoi davvero è trovare quell'equilibrio, dove tutto scorre in modo naturale, senza fretta, ma anche senza stagnazione. Perché, in fin dei conti, è questo che rende una relazione significativa, un coinvolgimento reciproco, nel tempo giusto, al ritmo giusto. E la cosa più importante è ricordare che non devi inseguire qualcosa che non è disposto ad accadere naturalmente. Le relazioni si costruiscono sulla base della collaborazione, dello scambio e della fiducia. Quando ti trovi in una relazione in cui senti di dare sempre più di quanto ricevi, è il momento di fermarti e riflettere: sto davvero venendo valorizzata? La reciprocità è il fondamento per rafforzare il legame tra voi. Se l'altra persona non si impegna nello stesso modo, cominci a chiederti quanto questa relazione sia autentica e, soprattutto, quanto sia realmente in linea con i tuoi desideri e bisogni. E qui c'è qualcosa che forse hai già intuito: forzare una connessione non funzionerà mai a lungo termine. Puoi anche provare a mantenere il ritmo in una relazione in cui stai investendo più di quanto ricevi, ma, col tempo, questo inizierà a erodere il legame, creando frustrazione e risentimento. Una relazione diventa sana solo quando entrambi sono ugualmente impegnati, quando entrambi hanno lo spazio e la volontà di donarsi senza fretta e senza pressioni. E se questo non accade, hai il potere di scegliere la tua strada, creando lo spazio per far entrare l'amore vero, in modo naturale ed equilibrato. Ti sei mai sentita come se stessi dando troppo in una relazione? Dando la tua attenzione, il tuo tempo, le tue emozioni, ma, in fondo, sentendo che non stavi ricevendo lo stesso in cambio?
A volte pensiamo che più ci sacrifichiamo, più l'altro apprezzerà la nostra dedizione. Ma ecco una domanda che potrebbe cambiare tutto: fino a che punto sei disposta a dare senza preservare la tua essenza? Donare in una relazione è essenziale, certo. L'amore è, per sua natura, uno scambio. Ma il segreto sta nel dare senza perdersi. Prima di tutto, devi prenderti cura di te stessa, assicurarti che i tuoi bisogni siano soddisfatti. Quando ti sacrifichi continuamente, inizi a svalutarti, anche senza accorgertene. A lungo andare, l'altra persona potrebbe iniziare a dare per scontati i tuoi sacrifici, senza rendersi conto di quanto tutto ciò ti stia consumando. Ed è così che nasce la svalutazione, in modo silenzioso ma potente. E ora, ecco un concetto che forse non hai mai considerato: lascia che l'uomo investa in te. Questo non significa aspettare passivamente o desiderare gesti grandiosi. Significa permettergli di impegnarsi, di coinvolgersi, di dedicarsi alla relazione. Devi capire che le cose che valgono la pena sono quelle per cui si lavora, e quando lui investe tempo ed energia in te, riconosce il vero valore della connessione tra di voi. Apprezzerà la relazione in modo più profondo, perché ciò che ha conquistato richiede impegno, ed è questo che crea legami autentici e duraturi. È facile cadere nella trappola di credere che sacrificandoti stai dimostrando quanto ci tieni. Ma, in realtà, stai inviando un messaggio sottile: io non sono abbastanza per me stessa, quindi devo annullarmi affinché tu mi voglia. Questo è pericoloso, perché nessuno vuole trovarsi in una relazione in cui lo sforzo è unidirezionale. Le relazioni più sane sono quelle in cui entrambi i partner si sentono ugualmente valorizzati e rispettati. Quando dai troppo, senza riserve, il partner potrebbe, inconsapevolmente, abituarsi a questa dinamica e aspettarsi sempre che tu ti sacrifichi. Ma questo non crea una base solida, perché l'amore non dovrebbe fondarsi sulla stanchezza o sulla subordinazione. La chiave sta nell'equilibrio. Puoi dare, sì, ma devi anche ricevere. Questo non significa essere egoista o pretendere qualcosa in cambio a ogni momento, ma piuttosto permettere all'altro di impegnarsi nella costruzione della relazione tanto quanto te. Quando lui investe in te, sta dedicandosi alla relazione in modo sincero, e questo crea un rispetto reciproco. L'amore non dovrebbe essere a senso unico, in cui uno solo dà e l'altro riceve. Le relazioni sane si costruiscono con mani che si intrecciano, con uguale forza e intenzione, ognuno con il proprio ruolo e contributo. Inoltre, questa dinamica di scambio fa sì che entrambi i partner si sentano più sicuri e fiduciosi nella relazione. Quando ti doni in modo equilibrato e l'altro fa lo stesso, la connessione diventa più ricca e profonda. Lui si accorgerà che la tua presenza e la tua energia hanno valore, e che deve impegnarsi per te tanto quanto tu lo fai per lui. Questo è il tipo di relazione che genera rispetto reciproco e un vero impegno, perché entrambi sanno che, per far prosperare la relazione, lo sforzo deve essere condiviso. Se ti sta piacendo questo contenuto finora, iscriviti subito al canale Emozioni e Connessioni per non perderti neanche un video. Siamo qui per condividere consigli, storie e insegnamenti su come creare connessioni vere e profonde. E attiva la campanella, così sarai sempre avvisata ogni volta che ci sarà qualcosa di nuovo per te. Andiamo insieme in questo viaggio di crescita. Hai mai sentito quella pressione di dover far funzionare tutto in una relazione? Come se ogni conversazione, ogni incontro fosse un esame, un test che devi superare per mantenere tutto in equilibrio. E se ti dicessi che, in realtà, la chiave per una relazione sana sta nel lasciare andare questa pressione e considerare ogni momento come un'opportunità di apprendimento, e non come una missione di vita o di morte? Sembra semplice, ma è un grande passo. Quando togli la pressione da ogni interazione, inizi a renderti conto che, in fondo, ciò che conta davvero è quello che impari su te stessa e sull'altra persona lungo il cammino. Ogni conversazione, ogni incontro è un'occasione per crescere, esplorare le connessioni e anche le differenze. Guardando la relazione da questa prospettiva, ti permetti di essere più leggera, più aperta. E, credimi,
Questo crea uno spazio in cui le cose possono fluire naturalmente, senza aspettative esagerate, senza quella sensazione che tutto sia in gioco a ogni passo. E ora, ecco il segreto: fidati del flusso della vita. Quando capisci che tutto accade nei suoi tempi, senza forzare o accelerare, le cose iniziano ad allinearsi nel modo giusto. La vita ha un modo incredibile di portarti ciò che è destinato a essere. Se ti concentri sullo stare bene con te stessa, sull'imparare e crescere con ogni esperienza, ciò che arriverà sarà esattamente quello che deve arrivare. Un uomo ha valore tanto quanto lo percepisci. E se ti fidi dell'universo, delle possibilità, attrarrai ciò che è giusto per te, senza fretta, senza pressioni. Quando ti permetti di rilassarti e fidarti che ciò che deve essere, sarà, inizi a vedere le cose da una nuova prospettiva. Invece di preoccuparti costantemente per il futuro, inizi a goderti il momento presente. E questo fa tutta la differenza. Affidandoti a questa fiducia, non solo diventi più attraente agli occhi degli altri, ma ti connetti più profondamente con la tua essenza. Vivi in uno stato di accettazione e pace, dove non senti il bisogno di forzare nulla. Questa energia di fiducia è percepita da chi ti circonda e, ironicamente, è proprio questo che attira le persone giuste nella tua vita. Inoltre, lasciando andare la pressione per far accadere tutto in un certo modo, inizi anche a sviluppare una comprensione più profonda di te stessa e di ciò che desideri veramente. Spesso mettiamo tanta energia nel cercare di compiacere o impressionare l'altro, che dimentichiamo di chiederci cosa conta davvero per noi. Quando ti rilassi e lasci che l'universo faccia il suo lavoro, crei lo spazio per riflettere su ciò che è davvero significativo nella tua vita e nelle tue relazioni. Questo non solo rende più facile connettersi con gli altri, ma anche con te stessa. Infine, la fiducia nel flusso naturale della vita è liberatoria. Smetti di sentire il bisogno di controllare ogni dettaglio e inizi a capire che la vita trova il suo ordine, anche se inizialmente non lo comprendi del tutto. E la cosa migliore, sarai in grado di riconoscere quando qualcosa o qualcuno non è in linea con ciò che desideri veramente, senza sentirti obbligata a restarci legata. Fidandoti del tuo valore e del processo della vita, crei una libertà interiore che attrae cose belle, relazioni autentiche e, soprattutto, una profonda pace con te stessa e con ciò che il futuro ti riserva. Hai mai riflettuto su come le cicatrici del passato possano influenzare le tue scelte nel presente? A volte, senza rendercene conto, portiamo con noi traumi ed emozioni irrisolte che ci impediscono di creare connessioni profonde e autentiche. Questi residui del passato costruiscono muri invisibili intorno a noi, rendendo difficile aprirsi a un amore vero. Se senti che qualcosa ti blocca nelle tue relazioni, forse è il momento di guardarti dentro e fare pace con la tua storia personale. La guarigione interiore non è un compito facile, ma è il primo passo verso la libertà emotiva e la costruzione di relazioni più sane. L'autosviluppo è la chiave per questo. Lavorando sulla nostra crescita personale, diventiamo capaci di connetterci con gli altri in modo più autentico e completo. Non significa aspettare di essere perfetti, ma essere disposti a crescere e imparare dalle esperienze della vita. Ogni trauma che affronti e superi è un'opportunità per diventare più forte, più consapevole e più preparato ad amare e ad essere amato in modo genuino. Man mano che guarisci, inizi a riconoscere schemi passati che, senza accorgertene, ti impedivano di andare avanti. Ed è proprio in quel momento che acquisisci il potere di fare nuove scelte. Lavorare sulla guarigione interiore è un processo liberatorio. Ti liberi dalle aspettative e inizi a comprendere cosa desideri veramente in una relazione. Non si tratta più di cercare l'amore per colmare un vuoto o soddisfare un bisogno, ma di trovare qualcuno che realmente completi la tua vita. Guarendo le tue ferite emotive, diventi più capace di riconoscere quando una relazione funziona e, soprattutto, di scegliere partner che siano in sintonia con ciò che meriti. L'autosviluppo non riguarda solo te, ma anche la creazione di uno spazio in cui il vero amore possa fiorire, libero dalle catene del passato. La guarigione personale ti permette anche di iniziare a fidarti della tua intuizione. Spesso, i modelli di attaccamento del passato ci accecano su ciò di cui abbiamo realmente bisogno in un partner.
La sensazione di vuoto o di inadeguatezza può portarci a cercare l'amore dove non è veramente presente. Tuttavia, man mano che guariamo e riconosciamo il nostro valore, impariamo a fidarci delle nostre scelte. Improvvisamente, la relazione con gli altri non riguarda più il colmare lacune, ma il condividere un cammino con qualcuno che rispetta e valorizza chi siamo, senza aspettative di guarigione o cambiamento. Questo rappresenta un vero salto verso un amore sano, in cui entrambi i partner crescono insieme, ma su una base solida e indipendente. Questo processo di guarigione è fondamentale anche per imparare a stabilire confini sani. Se hai un passato di relazioni tossiche o sbilanciate, potresti trovare difficile affermarti in modo chiaro. La guarigione interiore non solo aiuta a eliminare le ferite del passato, ma insegna anche l'importanza di mantenere la tua autonomia emotiva. Man mano che rafforzi questa indipendenza, impari a proteggerti emotivamente senza perdere la capacità di aprirti a una relazione. La vera sicurezza deriva dal sapere che puoi fidarti di te stessa, mantenendo la tua essenza intatta, senza bisogno di sacrificarti o annullarti. Infine, quando lavori sulla tua guarigione interiore, la tua visione dell'amore cambia. Ti rendi conto che la vera connessione non dipende dal trovare qualcuno che ti completi, ma dal legarti a qualcuno in sintonia con la versione più autentica e realizzata di te stessa. Non cerchi più approvazione né tenti di colmare un vuoto emotivo, vivi in uno stato di pienezza e, aprendoti all'amore, inviti qualcuno a condividere questo viaggio con te. Concentrandoti sulla guarigione, non solo cambi il tuo futuro, ma trasformi anche il tipo di amore che attiri, rendendolo più profondo, più sano e, soprattutto, più duraturo. In un mondo in cui la frenesia sembra non avere mai fine, ti sei mai chiesto se stiamo davvero godendo dei momenti più semplici della vita? Il ritmo moderno ci bombarda con stimoli continui, social network, impegni senza fine, la pressione di essere sempre disponibili. Ma in mezzo a questa turbolenza, finiamo per trascurare ciò che conta davvero nelle relazioni, la connessione genuina. La ricerca incessante di più cose, più opinioni, più approvazione, può erodere la profondità e l'autenticità dei legami che cerchiamo di creare. Quando siamo sempre in movimento, spesso perdiamo di vista ciò che è essenziale, il tempo di qualità accanto alle persone che amiamo. La bellezza, però, risiede nella semplicità. In un incontro tranquillo, senza fretta e senza distrazioni, possiamo davvero ascoltare l'altra persona e connetterci in modo molto più profondo. Una semplice passeggiata al parco, una conversazione senza interruzioni o anche una serata tranquilla a guardare un film, senza la pressione di fare di più o essere di più. Sono questi momenti, apparentemente semplici, a possedere il potere di rafforzare i legami emotivi e creare ricordi duraturi. Quando la vita rallenta, l'amore trova lo spazio per crescere e la connessione, quel vero scambio di energie e sentimenti, diventa più autentica, più intensa. Perché ciò accada, dobbiamo praticare la presenza nel momento. Quante volte, mentre parliamo con qualcuno, la nostra mente vaga altrove? Pensiamo a ciò che faremo dopo, a ciò che stiamo lasciando in sospeso o persino a quello che l'altro sta facendo in quel momento preciso. Per rafforzare una relazione, è necessario essere completamente presenti, qui e ora. Concentrandoci sul momento e su ciò che l'altra persona ha da offrire, creiamo un ambiente in cui le distrazioni vengono messe da parte e ciò che conta davvero, la cura, l'ascolto, lo scambio, può fiorire. È in questo spazio di semplicità e quiete che le relazioni più profonde trovano realmente terreno fertile. Oggi siamo così abituati all'idea di dover fare di più che spesso dimentichiamo che, in realtà, la vera felicità e connessione si trovano nella calma, nel semplice atto di essere presenti. Immagina per un momento di essere completamente disconnesso da tutte le distrazioni, niente notifiche sul telefono, nessun calendario pieno di impegni, solo tu e l'altra persona che condividete uno spazio di tranquillità. È in quei momenti che le barriere crollano e l'intimità si rafforza. Quando la pressione del fare viene abbandonata, il essere prende il suo posto, creando una base solida per ogni relazione. Ed è in questo essere che troviamo la pace che permette all'amore di sbocciare senza fretta, senza aspettative, semplicemente nel momento giusto.
La chiave di tutto ciò è la pratica costante della presenza. Questo non significa isolarsi da tutto ciò che ci circonda, ma piuttosto reindirizzare la nostra attenzione verso ciò che conta davvero. Può essere semplice come guardare qualcuno negli occhi durante una conversazione o apprezzare i piccoli dettagli del momento, il suono di una risata, il modo in cui si esprime o il calore di un abbraccio sincero. Quando riusciamo a essere totalmente presenti, non cerchiamo più stimoli o azioni per riempire un vuoto. Al contrario, permettiamo alla relazione di svilupparsi naturalmente, senza fretta, senza ansia, con la fiducia che una connessione autentica e duratura nasca in questo spazio di calma. Cercando semplicità e pace, impariamo anche a dare alla relazione lo spazio per respirare. La vita non è una corsa verso la prossima grande cosa, ma un viaggio per apprezzare i momenti quotidiani e valorizzare i piccoli gesti che formano la base di una relazione solida. Quando riusciamo a rallentare e concentrarci su ciò che conta davvero, lasciamo andare le distrazioni che spesso ci fanno sentire come se stessimo perdendo qualcosa. Alla fine, è nella semplicità e nella serenità che costruiamo ciò che ha più valore, una connessione profonda, genuina e ricca di significato. Prima di concludere, voglio lasciarti con un'ultima riflessione. Tutto ciò di cui abbiamo parlato finora ha un punto in comune: il cambiamento inizia dentro di te. Forse ti sei riconosciuta in alcune di queste mentalità, o hai notato che c'è qualcosa nel tuo approccio che potrebbe essere migliorato. La verità è che, per attrarre il tipo di relazione che desideri, devi prima diventare la persona che vuoi attrarre. La domanda che ti lascio è: sei disposta a cambiare? A migliorarti per creare quella connessione profonda che sogni tanto? Questo non significa cambiare chi sei, ma crescere, evolvere e allinearti meglio ai tuoi desideri e bisogni. Quando trasformi la tua visione sulle relazioni, l'universo intorno a te inizia a riflettere questi cambiamenti in modo quasi magico. Ed è lì che avviene la vera trasformazione. Se ti è piaciuto questo video e vuoi continuare a seguire contenuti che ti aiuteranno a evolvere, iscriviti al nostro canale, Emozioni e Connessioni, e non dimenticare di lasciare un commento. Voglio sapere, hai già notato alcune di queste trasformazioni nei tuoi rapporti? Quali di queste mentalità hai già sperimentato? E, soprattutto, qual è la tua storia? Condividila con noi, chissà, ciò che hai da raccontare potrebbe essere di ispirazione per altre persone. Creiamo insieme una comunità di supporto e crescita. Ricorda, per cambiare i tuoi rapporti, devi cambiare tu. E noi siamo qui per sostenerti in questo percorso. Ci vediamo al prossimo video.